PREGHIERA DEL MATTINO Maria, conservami un cuore di fanciullo, puro e limpido come sorgente. Creami un cuore dolce e umile, che ami senza esigere di essere riamato. Un cuore grande e indomabile, che nessuna ingratitudine possa chiudere e nessuna indifferenza stancare. Un cuore assetato di Gesù e pieno di tenera compassione. Amen. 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 Amen.